Musica Musica Basta con questo gioco idiota Lasciatevi rimanere invisibile Ma l'avete vista, è una ragazzina Io sono un assassino, un'anima corrotta Humphrey, è qui che ti sbaglio Rimaniamo invisibili Finché non compiamo un atto d'amore Musica Ogni pietra Anche la più lurida e insignificante Nasconde dentro di sé E' una sfumatura dorata che ci fa sperare In una possibile trasformazione alchemica E non montatevi la testa, l'ho ancora accettato Musica Che c'è? Hai visto un fantasma? Musica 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 Musica